Ma gli hai detto per domani? Gli hai detto per domani? Che cosa? Stanno arrivando. Allora tre passi indietro per cortesia, guardiamo. Sono pronti? Sì, aspetta un attimo. Sì. Un attimo di attenzione per cortesia. Agesci Rotonde Pasquale Gallo. Vieni, corri. Masci Caserta 1, Michele Frate Pietro? Sì, il ragazzo, ecco lì, il ragazzo. Più vicino. Questo è il suo. Possiamo cominciare. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Il Signore sia con voi. Con il tuo Spirito. Preghiamo, Dio e Signore dell'Universo, nella tua bontà, fa che siamo uniti, senza falsità e senza finzione, gli uni con gli altri, coi legami della pace e della carità. Consolida la nostra unione con l'azione santificante della tua conoscenza e con l'aiuto del tuo unico Figlio, Signore nostro Dio, che vive e regna nei secoli dei secoli. Amen. Ripetiamo insieme: la pace regni sino ai confini della terra. La pace regna fino ai confini della terra. Le montagne portino pace al popolo e le colline giustizia. La pace regni fino ai confini della terra. Ai miseri del suo popolo renderà giustizia, salverà i figli dei poveri e abbatterà l'oppressore. La pace regni sino ai confini della terra. Il suo regno durerà quanto il sole, quanto la luna per tutti i secoli. La pace regni fino ai confini della terra. Scenderà come pioggia sull'erba, come acqua che irrora la terra. La pace regni fino ai confini della terra. Nei suoi giorni fiorirà la giustizia e abbonderà la pace, finché non si spenga la luna. La pace regni fino ai confini della terra. E dominerà da mare a mare, dai fiumi sino ai confini della terra. La pace regni sino ai confini della terra. Benedetto il Signore e Dio di Israele, egli solo compie prodigi. La pace regni sino ai confini della terra. E benedetto il suo nome glorioso per sempre, della sua gloria sia piena tutta la terra. La pace regni sino ai confini della terra. Cari fratelli, anche quest'anno, come tradizione, abbiamo accolto la luce di Betlemme. Questa luce viene dalla terra di Gesù, che ancora soffre, che ancora piange, ma questa luce deve essere portata anche nel mondo intero, in questo nostro territorio, che ha tanto bisogno di pace, ha tanto bisogno di riscatto e di prosperità. Portiamola questa luce innanzitutto nei nostri cuori, nelle nostre comunità, nei nostri ambienti, perché realmente tutti possiamo corrispondere alla parola di Gesù: beati gli operatori di pace, perché saranno chiamati
figli di Dio. La pace è un dono grande, la pace viene dall'alto e noi, come uomini di buona volontà, dobbiamo accoglierla per costruire insieme la civiltà dell'amore. E allora, con questo spirito, ma soprattutto con questa luce che ci illumina, rischiara il nostro cammino, ci fa vedere, ci fa incontrare tutti quanti insieme in un'unica famiglia, vogliamo anche scambiarci gli auguri del Santo Natale. Cristo luce, Cristo pace, possa regnare sempre di più dentro di noi e intorno a noi. Auguri a voi, alle vostre comunità, continuiamo la nostra preghiera. Diciamo, noi ti lodiamo e ti benediciamo. Noi ti lodiamo e ti benediciamo. Signore della storia, che nella tua venuta ci rechi la vera pace, noi ti lodiamo e ti benediciamo. Noi ti lodiamo e ti benediciamo. Vittima per amore, che fondi il tuo sangue per l'umanità, noi ti lodiamo e ti benediciamo. Salvatore del mondo, che ricomponi e rianimi il tuo popolo con amore instancabile mediante divini misteri, noi ti lodiamo e ti benediciamo. Liberatore del genere umano, che a tutte le genti porti la pace, noi ti lodiamo e ti benediciamo. Principe della pace, che vieni a radunare gli uomini in un unico popolo, noi ti lodiamo e ti benediciamo. Unigento figlio di Dio, che entri nel mondo come re di giustizia e di pace, noi ti lodiamo e ti benediciamo. Preghiamo insieme, diciamo: Signore, ascoltaci. Signore, ascoltaci. Perché tutti gli uomini lavorino per un mondo migliore, fondato sull'amore e sulla pace, preghiamo. Signore, ascoltaci. Perché i cristiani si impegnino a realizzare la pace insieme con tutti gli uomini di buona volontà, preghiamo. Signore, ascoltaci. Perché coloro che soffrono ingiustizia e persecuzione trovino nei discepoli di Cristo i fratelli che condividono la loro sorte e infondono in loro la speranza di una vita più serena, preghiamo. Signore, ascoltaci. Perché gli immigrati e gli stranieri trovino nelle nostre comunità cristiane accoglienza generosa, ospitalità disinteressata, comprensione fraterna, preghiamo. Signore, ascoltaci. Perché le nostre comunità si ricordino sempre del comando di Cristo: amatevi come io ho amato voi, preghiamo. Signore, ascoltaci. Dio della pace, non ti può comprendere chi semina la discordia, non ti può accogliere chi ama la violenza. Dona a chi edifica la pace di perseverare nel suo proposito e a chi la ostacola di essere sanato dall'odio che lo tormenta, perché tutti si ritrovino in te, che sei la vera pace, per Cristo nostro Signore. Amen. E concludiamo insieme dandoci la mano con la preghiera che Gesù ci ha insegnato. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Mio Signore, con te al mio fianco non temerò alcun male. Tu sei l'origine di tutto e tutto discende da te. Tu sei il Padre che ci ha generato a sua immagine. Tu sei il Figlio del tutto, a tutto anela a te. Mio Signore, con te al mio fianco non temerò alcun male. La tua presenza è la mia salvezza. La tua misericordia è la mia speranza. La tua luce è il faro nel buio della notte. Mio Signore, con te al mio fianco non temerò alcun male.
concedimi la tua pace, affinché la mia anima si ristori. Concedimi il tuo amore, affinché possa vincere il gelo del male. Concedimi il tuo esempio, affinché possa amare gli altri come tu fai. Mio Signore, con te al mio fianco, non temerò alcun male. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. E concludiamo con il canto Madonna degli Scout. Qualcuno che sappia una buona voce, per possibilmente. Scout, ascolta il tuo chiamo, concedi un tutti a terra! Tutti a terra! Il ginocchio! Basta tutti!